Io vi devo dire la verità, quando è morta la mia suocera, oggi ha trovato pace. Andami, che c'è? Vedete a che punto di oggi si arriva? Un uomo con i capelli bianchi ha trovato pace quando è morta la suocera. Ahia, io sapessi come è schifo ogni ora a me. Ma non è il bambino proprio a me. Me ne parla a me. È schifo in me, in mente che è schifo. Ha messo tutto il sabato liquido in terra, in acqua. Ha speranza che il cuore si rompere la coscia. E' tanto che è schifo. Ha tagliato la cuore il pane. Ha tagliato il pane e l'ha tagliato la cuore. Nella cosa? È che cosa è? È in mente che è schifo ogni ora a me. Non è nemmeno. Si faccio il caffè, si metto un salato. Ma va bocca. Ha schifo troppo assai. Ma è schifo. Ma è schifo. Non ci puoi credere. A me è talmente odio, talmente disprezzo. Ha tagliato la cuore il pane. Ha tagliato il pane. Ha tagliato il pane e poi ha tagliato la cuore. E' quello che si rompere in mente. È in mente che è schifo ogni ora a me. Ha già parlato tutte le fite della corrente. La speranza che mettono la presa e rimane la vicina. ma non mi faccio mai fare una roba di sbaglio è un'esagerazione pensi a me che io voi non ci potete dire, io ci vedo qua e ci tagliate la cura qua e da qua? ma che è questa cosa? Sto dicendo oggi spallate i fili, ma metto il sale invece lo zucchero, che ci azzecca? perché tagliate la cura qua? perché quando prego la faceva il feste